Dov'è il Sergio? Dov'è il Sergio? A valle, come sempre, non a monte della moto, così se va giù lui viene e va dietro la moto in testa, sempre dalla parte giusta sei, sei un comunista, sei sempre a sinistra, cazzo, ti ho già detto di stare a destra, ma Giuseppe dove è? A fare? Allora che arriva manca camoncordura, sono là in cima tutte e due, ma niente, tanto è bello resistente, non c'è problema, stai filmando, è certo, anche se è lontano ma filmo, no non vado là perché sono stanco, Chi vuole ancora il termos? Un cicchetto me lo farei Già strambato l'ottica quindi è sceso, sennò meglio mica giù Il Pietro arriva, tutti a valle, il Pietro vedi che pian piano l'ha capita Ma per nessuno a chi è che sono? Spampi Spampi Eeeh Non c'è sentiero lì Non c'è stato l'amico suo Non c'è stato l'amico suo Ho perso Qui fai la tessera, ma arriva a casa e vende anche la moto Lancia la moto Dico che viene andato a prendergli la moto A chi? A lui A Spampi è impossibile Ah c'è qua Nessuno è caduto qua Io no Io non sono caduto Non riesco a andare su, guarda che verde Toglili, togli i lasciotti di nudi Mi sono seduto, ho lasciato andare Tu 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 Si avrà su 20 kg di benzina Ma le devi soccorso E se c'era andone Spampi è il dritto con un cipote Andiamo Fa anche l'eco eh Oh c'è, oh c'è che si riguarda quello là Ma Spampi va Perché allora era raffiato per parlare Se no ti destegnava dietro 14 cipote Ma lo sentivi da là che gridava Spampi Ehi, andiamo E' vero che c'è la radio Cicu, cicu, cicu C'è un palino da qui Chi ha avviato la moto? Ma io come faccio a mettere su sti filmati Sulla protezione civile, porco diavolo Esercitazione è Per morire Cioè ci arrestano questi qui Esercitazione di ciuc Il mio cliente ha deciso di accendere la moto Dai che facciamo un ricordo Uh Devo andare a filmare allora L'esercitazione di ciuc E' un po' quello che ha bevuto Un po' adesso Sarà un po' Tantitudine che l'abbiamo abituato Sì, ma dove gli abbiamo fustato? E non viene più Sì, ha acceso la moto ma è in terra completo L'ha accesa in terra Perché non si vede, si vede solo il casco Sposta la moto dai No, che sposta la moto? Deve aspettare che arrivano gli altri adesso Prendiamo il piano Qua ci vuole Pantalone Dietro la lingua Il tuo sentiero Sì, ma che gomma che c'ho su però Ciro In che gomma nuova Sì, va via appena blocchi le ruote Se te riesci a farle andare Vieni Sì, però ti fermi poi Tocchè, va Non lo controvi tutto Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè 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 Il mio paura era che trovo sotto un bel sasso Un bel sasso Era un bel sasso Porco zio Se c'entra un sasso Ti stracchi Ma sei fuori No, poi Sto dentro il sasso Viscchia Su, dalla croce del bollettone Non ci sono Eh